La serie silenziatori e marmitte taroccate. Qua abbiamo la mitica Yoshimura e adesso andiamo a mettere un'altra Yoshimura, sempre ciucca come questa, però un po' più lunga. E allora, sound check. Facciamo il sound check perché dobbiamo documentare queste cose. Sound check. Fa un filo rumore questa, eh? Sembra un elicottero, però è figo. Direi che sound check passato. Adesso andiamo a montare l'altra. L'altra ce l'abbiamo qua. Ce l'abbiamo qua l'altra. L'altra ce l'abbiamo, questa la faccio vedere. Eccola qua l'altra. Sempre uguale, sempre stesso stile, però un po' più lunga. Dai, andiamo a montarla. L'ho sudata, ma ce l'ho fatta montare perché l'ho sudata? Perché praticamente il casino è sempre le molle. Però dai, l'ho montata, mi piace, bella, è un po' più, sì, sta un po' meglio, dai, rispetto a quella di prima. Prima era troppo piccola. E andiamo a vedere come suona. Sound check. Però questa ha ancora il silenziatore, al il DB Killer. Questo è come quello originale praticamente. Suona. Dai, è un po' più è un po' più normale, però adesso andiamo a vedere senza DB Killer. Ok, allora DB Killer tolto, l'ignoranza ti fa bella. Andiamo a accendere la tenerina e adesso via coi reattori. Praticamente è come quella di prima. Anzi, forse va ancora più casino. No, questa direi proprio di no. Mettiamo di nuovo il DB Killer. Ok, come puoi vedere, rimontato il DB Killer, attaccato con la vitina. Andiamo a fare il sound check. Riaccendiamo la tenerina. Notare che le moto qua non possono parcheggiare, eh. Dai, è più sincero, dai, come sound. Boh, lasciamola così. Vi faccio vedere la differenza tra lo Yoshimura lungo e lo Yoshimura corto. Anzi, guarda, facciamo così. Tanto rispetto all'originale, cazzo, pesa la metà. Oddio, non starebbe neanche male col doppio scarico così, eh. Però uno è corto. Cioè, è assurdo. Poi una è corta e c'è la scritta lunga, l'altra è lunga e c'è la scritta corta. Bah, voglio capire. Sti americani, visto che è scritto Made in USA. Però dai. Top. Top.